Salve a tutti e benvenuti sul mio canale. Oggi voglio farvi fare un tour sia interno che esterno del mio van che ho ribattezzato affettuosamente lo Smilzo. Lo Smilzo è lungo 5,41 m, quindi è il più corto della sua categoria ed è camperizzato su base Fiat Ducato. Monta un motore 2003 da 120 cavalli. Ora, 120 cavalli sono sufficienti per un van 540? Beh, la mia risposta è sì. Io uso più che altro il van su strade di montagna, quindi strette, in salita e tortuose, e non ho mai avuto problemi né con le marce né con la potenza o roba varia, quindi mi ritengo più che soddisfatto pur essendo la motorizzazione base. Veniamo un attimino al fattore consumi, che di sicuro è un fattore molto interessante. Allora, con un van del genere da 5,40 si può fare tranquillamente gli 11 al litro, quindi sì, 11 al litro ci siamo tranquillamente. Si può arrivare anche 12 e qualcosina in più di 12 mandandolo con il cruise control a 90 fissi in superstrada o in autostrada. Allora in quel caso si può fare qualcosina in più e ovviamente non caricandolo troppo, quindi se uno vuole fare una partenza non caricare tutti i serbatoi ma caricarli direttamente quando uno è arrivato a destinazione. Bene, dopo questa breve introduzione con qualche piccola informazione direi di passare al tour vero e proprio. Benissimo, eccoci qua al video esterno della presentazione del mezzo. Allora, qui abbiamo il portellone con la grande finestra che dà nella zona cucina. Aprendolo si accede appunto alla zona cucina e successivamente alla zona dinette e possiamo trovare all'ingresso il gradino elettrico che si attiva attraverso un pulsante qua giù per farlo uscire. Sotto abbiamo qua giù la leva per far uscire, per svuotare insomma il serbatoio delle acque grigie. Proseguendo, in alto abbiamo la barra LED che serve molto durante la notte per mangiare fuori. Qui c'è il supporto per agganciare il tavolino, perché sì, il tavolino della dinette si può estrarre, si può mettere direttamente qui per poter mangiare tranquillamente fuori. Ragion per cui ovviamente hanno pensato bene di fare il frigorifero con l'apertura anche dalla parte esterna del veicolo e si può aprire ovviamente anche all'interno. Bene, invece andando alla parte un pochino più verso le ruote abbiamo il tappo del serbatoio con chiusura a chiave, serbatoio delle acque chiare con capacità 90 litri. Veniamo adesso invece alla parte anteriore del van. Come potete notare al centro abbiamo il grosso logo della compagnia incastonato e una mascherina di color nero lucido impreziosita da delle cromature qui sottostanti. Anche l'interno dei fari, la mascherina interna dei fari è di colore nero. Tutto questo insieme rendono, diciamo, il mezzo più accattivante e aggressivo e se vogliamo dire anche quel tocco un attimino di sportività in più. Proseguendo sempre con il tour esterno, qui abbiamo il tappo per il gasolio, qui lo sportellino per la ricarica elettrica del mezzo, una prima finestra che dà alla zona dinette, una seconda finestrella invece che dà alla zona bagno, finestrella ovviamente oscurata per ovvie ragioni, lo sportello per la cassetta del VC da 19 litri e infine il caminetto della truma combi diesel. Allora, questo qui è un mezzo gas free. Cosa significa? Che sia la truma che funziona a diesel, sia il frigorifero che ha compressore e funziona a 12 volte, il gas qui è usato solo e esclusivamente per cucinare, quindi con il grande vantaggio che una bombola ti può durare mesi, davvero. Veniamo invece adesso alla zona retro del veicolo. Qua su in cima abbiamo la retrocamera di parcheggio, mentre qui sono posizionate le due finestre che danno alla zona notte. Aprendo il primo portellone si avrà accesso alla zona bombole del gas. Questo mezzo può ospitare fino a 2 bombole del gas da 10 kg. Io attualmente ne sto usando solo una perché con 10 kg di gas, se sono da solo, mi dura anche 2 mesi tranquillamente. Invece, aprendo il secondo portellone, si avrà accesso diretto alla zona degli impianti elettrici. Qui è stivata una batteria AGM da 100 A, che in futuro desidero cambiare con una al litio sicuramente, e tutto il sistema a truma. Oltre a questo, qui vi è anche una zona di stivaggio per le proprie cose. Quindi tutti gli impianti in questo van sono stivati qui verso il retro del mezzo.
E dopo il tour esterno, ovviamente adesso è il momento del tour interno. Prima di iniziare però mi sono dimenticato di dirvi che qui è presente una zanzariera che dà tutta sul portellone, un accessorio semplicemente indispensabile. Questa qui, come tutte le altre zanzariere poste sui vari oblò, questo eviterà che spiacevoli ospiti entrino nel van. All'ingresso, come vi ho detto, frigorifero da 70 litri a compressore e la zona della dinette con il pratico tavolino con prolunga estensibile, i due sedili, perché questo mezzo è omologato per 4 persone, l'oblò che dà alla dinette, completo di zanzariera e di oscurante plissettato, eccolo qua. Mentre andando più in alto troviamo il primo pensile molto capiente, completo anche di divisorio. Io questo pensile lo uso più che altro per il pane, i biscotti e qualche scatoletta, ma se la roba viene messa per bene c'entrano anche più cose. Qui c'è anche un ulteriore spazio che va all'interno, dove è posizionato questo pezzettino qui. Sotto al pensile invece abbiamo una prima presa per la 230, una seconda presa per 12 volts e i due attacchi per l'antenna. Infatti il mezzo è predisposto per l'allacciamento della televisione. Questo invece è il pulsante per l'accensione delle luci. Infatti potete vedere tutta una striscia LED che corre sotto il pensile. Oltre a questa si attiverà anche una luce che corre tutto lungo il tetto del van e un ulteriore piccolo LED posto all'interno di questo cassetto che è più una illuminazione d'ambiente. Piccolo cassettino appunto, e io questo spazio lo uso più che altro per attaccarci gli adesivi nei posti in cui vado. Se trovo un adesivo solitamente l'attacco qua giù. Ovviamente il van è cos'è? Una vostra casa, quindi io credo che sia giusto anche addobbarla secondo un proprio stile. Infatti, come potete ben vedere, io ci ho messo tipo bandierine della finta l'edera si illumina anche, e invece da quest'altro lato c'è anche un quadro sempre delle bandierine altra edera che corre lungo i vari sportelli. Nella zona invece più in alto troviamo il primo oblò con apertura a volantino, completo di zanzariera e di oscurante utile quando magari vi parcheggiate sotto lampione, allora vi entra proprio la luce diretta dall'interno dell'oblò. Prima di proseguire devo affrontare un argomento. Ormai avete già notato che in questo mezzo non è presente la cappelliera. Ora so già che voi mi direte però in un 540 tutto lo spazio è fondamentale, quindi la non presenza della cappelliera è uno svantaggio. Allora io vi dico questo: sì, avete ragione assolutamente, però c'è un però. Come vi ho detto prima, tutti gli impianti sono situati sul retro del van, il che significa che questa panca, e quindi appunto tutta questa panca che corre lungo fino a laggiù, è totalmente vuota, quindi si può usare per lo stivaggio di veramente tantissimi oggetti. Ora io ci ho già messo della roba, ma non è niente questo in confronto a quello che si può mettere, perché come potete ben vedere fino in fondo si può mettere roba, e questo è veramente un punto a favore secondo me di questo mezzo, anche se non c'è la cappelliera. Certo, la cappelliera avrebbe fatto un qualcosa in più, però già con la panca si risolve molto bene questo problema. Veniamo invece adesso alla zona cucina. Sollevando questo coperchio avremo i due fuochi con accensione elettrica tramite questo pulsante, mentre qui invece abbiamo il piccolo lavandino con canna abbattibile. Sotto c'è anche il suo scarico. Andando invece più in basso della zona cottura vi sono 3 grandi cassetti per lo stivaggio di vari accessori. Infatti nel primo cassetto per esempio ci ho messo varie posate e accessori per cucinare. Una cosa carina di questi cassetti è che sono tutti servo assistiti, quindi durante la chiusura
farà da sé. Questo per impedire che il cassetto sbatta appunto nella fase di chiusura. In questo cassetto invece, per esempio, ci ho messo dei piatti, qualche tazzina e degli asciughini di ricambio. Appunto anche questo servo assistito. Il terzo cassetto è posto più in basso, invece è leggermente più profondo rispetto agli altri due. Questo è utile per contenere tipo pentole, padelle e quant'altro, quindi lo spazio comunque c'è. Salendo invece un po' più in alto troviamo il pensile posto sopra la zona cottura. Pensile molto ampio e utile per stivare, come ho fatto io, tipo pasta, condimenti, spezie e varie altre cose. Se poste meglio le cose ovviamente c'entrano anche di più. Sotto al pensile invece vi è posto il pulsante per l'accensione dell'illuminazione. Infatti si accenderà un'ulteriore barra LED posta sotto al pensile e andrà ad accendersi anche un altro LED posto dentro questo cassetto. Oltre a questo troviamo anche sempre sotto una seconda presa per la 230. Invece posto sul tetto vi è una plafoniera touch, quindi basterà toccare il centro per accenderla e spengerla. Sempre nella zona della cucina abbiamo quest'altro cassetto molto interessante perché è formato da due cestelli. Allora, questi due cestelli possono essere utili per metterci bicchieri, come ho fatto io, o per delle bottiglie. Infatti rimarranno molto saldi. Ora ci ho messo anche un altro po' di spago e del velcro, ma magari non serviva nemmeno, era solo per una mia sicurezza ulteriore. Oltre a questo ci ho messo anche un dispenser, infatti basta aprire leggermente e usare il dispenser. In questo van non è presente un vero e proprio divisorio. Questa rete funge da divisorio stesso. Ora, dentro dove vi sto indicando ci sarebbe un ulteriore grande spazio per immagazzinare roba. Soltanto per accedere a questo spazio bisogna tirare su il letto. Non ve lo sto a far vedere proprio perché è abbastanza scomodo. In questo lato troviamo anche l'apertura per poter visionare sia la pompa dell'acqua sia il grande serbatoio. Veniamo adesso invece alla zona notte. Come potete vedere è presente un materasso matrimoniale trasversale. Sopra abbiamo un'altra piccola plafoniera sempre touch e il secondo blò sempre 40x40 completo di zanzariera oscurante e apertura a volantino, quindi girando la manovella. Al lato abbiamo le due cinghie, praticamente qui si agganciano le cinghie per tirare sul letto, i due pensili molto capienti, infatti si può mettere abbastanza vestiario in entrambi i lati. È presente anche, oltre al divisorio, lo spazio per l'areazione, una cosa molto utile. E sotto di essi vi sono altre due luci sempre touch e in entrambe queste luci vi è presente una presa USB posta sul retro, quindi per un totale di 2 prese USB nella zona notte. Nella parte invece destra vi sono gli armadi più grandi presenti su questo van. Infatti qui ci sta veramente un sacco di vestiario, ma c'è anche una cosa interessante. Come potete vedere lassù in cima c'è una specie di barra. In questa barra ci si può agganciare le grucce. Questo si può togliere, infatti, quindi agganciando qui, togliendo questo e togliendo anche questa botolina, si può usare questo armadio proprio per appenderci gli abiti invece che per utilizzarli come ho fatto io con questo divisorio. Io mi trovo meglio in questa maniera perché si ha doppi spazi, quindi doppio posto per metterci le cose. Però volendo, come vi ho detto, togliendo questo e togliendo la botolina sotto si possono agganciare le grucce e appendere gli abiti. Anche questi armadi hanno lo spazio per l'areazione. Infine, in fondo alla zona notte abbiamo le due finestre che vi ho fatto vedere prima, anche queste complete di zanzariere e oscurante plissettato tirando su.
Veniamo adesso al bagno. Ovviamente, essendo un 5,40, le sue dimensioni sono molto contenute, ma vi faccio vedere un attimino da come è formato. Allora, in basso abbiamo il piatto doccia con doppio scarico, c'è uno scarico qui e uno scarico dall'altra parte. In alto abbiamo il primo pensile, utile per metterci tipo vari flaconi, specialmente nella parte destra perché non è molto profondo, mentre nella parte sinistra, avendo una profondità maggiore, ci possiamo mettere oggetti anche un po' più grandi. Sotto abbiamo il pulsante dell'illuminazione, illuminazione che corre lungo tutto il pensile e che c'è anche sopra lo specchio, mentre andando un po' più in basso vi è un altro posto per metterci vari altri flaconi e quant'altro. Infatti anche qui lo spazio dentro non è molto profondo. Una cosa positiva è che qui vi è presente una presa per la 220, quindi ci si può attaccare lo spazzolino elettrico, il rasoio elettrico e quant'altro. Sotto invece abbiamo il lavandino. Il lavandino che è estraibile con il suo doccino. Questa cosa serve per portarlo fino alla sua posizione lassù in cima e uno si può fare la doccia. Molto comodo. Sotto invece abbiamo il VC girevole, quindi uno lo può mettere in una posizione che più desidera, e abbiamo anche il pulsante per lo sciacquone. Oltre a questo vi è anche un indicatore qua, indicatore del livello della cassetta del VC, quindi verde va bene, c'è ancora spazio, rosso è da svuotare al più presto. Vi è anche l'oblò che vi dicevo prima oscurato, e oltre a questo abbiamo anche la tendina che scorre nel suo binario, quindi si apre, uno sta dentro, si aggancia a questi supporti che vedete qua e si può fare la doccia tranquillamente senza bagnare tipo la parete, il VC ed altro. L'acqua defluisce direttamente nel piatto doccia. Bene, e per concludere, ultima ma non ultima, la plancia del mezzo. Ovviamente la classica plancia Fiat Ducato, ma cosa comprende? Comprende esattamente il supporto per il telefono. Questo è un oggetto utilissimo, veramente utile. Mettete il telefono, lo fissate, se volete lo potete attaccare alla presa USB e siete a posto, non dovete comprare ulteriori supporti e quant'altro. Appunto, comprende presa USB, presa 12 volts, vi è anche una seconda presa USB all'interno del cassettino del passeggero. Invece non è presente però la presa USB qua sotto. Oltre ai normali tasti, questo mezzo ha anche il Descent Control e il Traction Plus. Qui invece c'è lo schermo touch con radio DAB e radio doppio DIN, e qui viene visualizzato anche quando uno fa retromarcia. Infatti vi ho detto che c'è la videocamera posteriore. E se vi state chiedendo cos'è questa fune, è per stendere i panni, qualche volta va fatto anche all'interno del mezzo, quindi questa è utile. Che dire, bene, spero che il video vi sia piaciuto. Sentitevi pure liberi di commentare, se volete lasciatemi un like o iscrivetevi al mio canale. Noi invece ci vediamo alla prossima avventura.